Allora, innanzitutto vi voglio salutare, ho il piacere di vedervi, anche se sono quasi sempre le solite persone, oggi meno numerose, però diciamo che l'evento merita e in ogni qual modo poi Fioraldo lo farà anche da altre parti, quindi diciamo che chi non è venuto qui può venire in un altro posto. Porto i saluti del Sistema Bibliotecario di Carbonia, con cui il Comune di Villa Massarda collabora da sempre, da più di 20 anni, da quando abbiamo aperto le biblioteche, e quindi diciamo in collaborazione col Comune facciamo tutti questi eventi, il Comune inteso come biblioteca. Voglio ringraziare, portare i saluti anche del Sindaco, che oggi sicuramente non verrà perché ha un impegno, anche in queste ore stanno facendo una cosa diciamo per la popolazione, quindi sicuramente non verrà. Mando i saluti da Fabio Bernardini e l'assessore della cultura, che sono quasi sempre presenti agli eventi, ma oggi non verranno, a meno che non vengano dopo che, allora, quando siamo per finire, perché a volte come si liberano non vengono. E voglio anche ringraziarmi anche di fronte a voi, perché comunque siamo stati molto fortunati ad avere un'amministrazione come la nostra che ci ha sempre supportato in tutti gli eventi, ma soprattutto è stata molto proponente. Quasi tutti gli eventi sono stati anche proposti dall'amministrazione, sono stati concordati con noi, e comunque sia anche quello che proponiamo noi è sempre accolto. Quindi diciamo che abbiamo un'amministrazione che c'è quasi 5 anni, ha fatto tantissimo per la Massarda, come popolazione, come cultura. Quindi diciamo che è un'amministrazione che ci ha aiutato a crescere culturalmente e quindi ne siamo veramente grati. Io adesso sto parlando non tanto per me, perché comunque sono nel mondo della cultura sempre, ma quanto tutto quello che noi abbiamo portato all'esterno con questa amministrazione, che è molto importante. Non c'è evento che non è stato fatto in maniera culturale, dalle letture in piazza, letture a capoccia, letture teatrali, a tutti i festival che abbiamo fatto anche insieme. Quindi questo diciamo per noi come popolazione è una grande fortuna. E mi auguro che anche i prossimi che verranno, ma se non sono gli stessi, continuino su questa strada. Leggere, non ve lo devo dire io, è importante perché ci aiuta a crescere. Anzi, vi dirò di più, l'altro giorno stavo leggendo una notizia su internet, un filosofo, un professore di filosofia, cioè che ha fatto una domanda agli studenti e che gli ha detto: perché è importante studiare? E gli studenti hanno risposto anche abbastanza bene, comunque per conoscere, per sapere, per avere più cultura. E lui gli ha detto: no, si deve andare a scuola, si deve studiare per non finire in carcere. E addirittura? Sì, in carcere, hanno detto ragazzi, in carcere, perché l'ignoranza è il nostro carcere. Quindi leggendo, gli ha detto, e capendo le cose, noi usciamo da questo carcere, faremo, ha detto, una grande evasione, perché saremo in grado da soli di capire le cose, di scegliere, di commentare e di decidere per conto nostro. Quindi ha detto, non lasciate che gli altri decidano per voi. Quindi questa è l'importanza della lettura. Noi lo promuoviamo tutto questo dalla più tenera età, dai 0 ai 6 anni abbiamo anche tutti i libri. Quindi diciamo che il libro deve entrare nelle case, non mi stanco di ripeterlo, come un qualsiasi oggetto. Il bambino che conosce la bottiglietta dell'acqua in cucchiaio deve conoscere il libro, dalla più tenera età. Quindi questo è noi quello che vogliamo, che stiamo facendo. Cioè ci abbiamo impegnato una vita a diffondere questa cultura, ci stiamo anche riuscendo, perché comunque i risultati si vedono negli anni, li vediamo nei ragazzi che noi comunque abbiamo anche formato anche dentro le biblioteche, nei ragazzi che comunque hanno studiato, si sono laureati, ritornano, lavorano fuori, ritornano. Quindi questi sono i risultati che noi abbiamo sperato e qualcosa si sta anche realizzando. Quindi tutto questo diciamo non deve essere vanificato, anche oggi, anche se siamo pochi, non fa niente. L'importante è che qualcuno oggi senta quello che Fioraldo ci deve raccontare. Lui è un autore comunque del nostro territorio e del Sulcis, e ve lo presenterà meglio Giusy, perché comunque loro si conoscono, condividono le passioni per la storia. Una appassionata di storia della Sardegna, noi per la storia della Sardegna ci teniamo, perché siamo sardi, ma nessuno studia bene la storia della Sardegna, per prima la scuola ha la sua grande colpa perché non la insegna. Noi qui promuoviamo a livello di biblioteca il settore Sardegna, lo promuoviamo anche con delle piccole mostre. Oggi per esempio in una mostra a tema leggiamo la storia della Sardegna su dei libri. Sono dei libri che comunque essendo comunque esposti in una piccola esposizione l'utente ha anche più facilità per prenderli, perché i libri messi negli scaffali sono mortificati, è difficile individuarli. Però in ogni caso diciamo che la storia della Sardegna va studiata anche prima di tutte le altre storie, quindi Fioraldo oggi è la scuola che comunque pecca di questo, di questo, ci sono anche altre cose che non andiamo a raccontare, anche l'editoria sarda, la sua crisi, perché comunque bisogna comprarli anche i libri, non è che solo le biblioteche bisogna comprarli.
perché questo poi alla fine sono anche piccoli editori, se non vengono sostenuti dalla Regione Sardegna, per stesso facciamo tagli, perché la cultura è la prima che hanno tagliato, si va male, perché noi qui abbiamo avuto tagli, i libri sono sempre non li compriamo come prima, i soldi che arrivano sono sempre meno. Anzi, noi siamo fortunati che qui abbiamo una comunità che ci ha donato anche un sacco di libri, anche libri interessanti, non è i libri che la gente di cui si vuole disfare, anche collezioni intere, anche per esempio di classici, di libri nuovi, e quindi diciamo dobbiamo ringraziare anche la popolazione che oltre ad essere presente come lettore è presente anche in quella che è la crescita. Io adesso vi ringrazio e passo la parola a Giusy che presenta l'autore brevemente perché conosce. Eccomi qua. Buonasera a tutti, pochi ma buoni. Allora, io vorrei fare una piccola premessa. Il libro di Fiorello tratta di lingua, è un argomento non molto semplice da affrontare, perché non è alla portata di tutti. Il problema della scrittura in Sardegna è un problema molto ostico, nel senso che gli studiosi che sono coloro che dovrebbero studiarla negano la presenza della scrittura in Sardegna da prima dell'epoca fenicia, quindi stiamo parlando di circa l'VIII secolo a.C. Tutti quanti sappiamo che la storia si distingue dalla protostoria appunto grazie all'invenzione dell'alfabeto, e l'invenzione dell'alfabeto viene, i padri dell'invenzione dell'alfabeto dovrebbero essere i fenici, che fino a qui ci siamo. Il problema in Sardegna è molto sentito, soprattutto nella cerchia degli studiosi alternativi come Fiorello e non solo, ma anche studiosi, chiamiamoli accademici, perché in realtà sono stati trovati dei reperti in Sardegna sardi, di molto precedenti all'avvento dei Fenici, quindi precedenti all'VIII secolo, con incisi dei caratteri fenici. Parlo per esempio della barchetta di Tepi, Sì. e anche il Cocio di Orani. Sì. Sono dei reperti ritrovati in situazioni nuragiche, quindi parliamo di circa almeno 3 secoli prima dell'avvento dei Fenici. Questi reperti gli accademici talvolta dicono che sono falsi, talvolta spariscono, non sappiamo dove sono. Non gli danno la datazione. Non vengono datati se non per comparazione, che la comparazione lascia per poche prova. Se non sbaglio tutti quanti i reperti che sono stati trovati fuori contesto, giusto? Sì, così come noi. Quindi non ci possono essere neanche esami stratigrafici che possano darci la datazione. È stata sottoposta, se non sbaglio, la navicella di Tepi o il Cocio di Orani alla termoluminescenza. E come responso ci ha dato che è di epoca nuragica e che la scritta che c'è incisa è stata fatta al momento in cui è stata fatta questa navicella. È fatta in ceramica e quindi quello che c'è scritto è stato scritto al momento prima di cuocere la ceramica, per intenderci. Quindi c'è la prova provata che questo alfabeto in realtà non sia stato inventato da questi fenici. Ci tengo a precisare che un alfabeto non si inventa dall'oggi al domani, ci si arriva molto lentamente nell'arco dei secoli. È un parere comune di tutti coloro che, appassionati di archeologia e di storia, soprattutto della Sardegna, che quello che viene chiamato l'alfabeto fenicio in realtà non si tratti di un alfabeto fenicio, quindi relativo al popolo fenicio, che è detto fra parentesi il popolo fenicio non è mai esistito, chiudo la parentesi, ma fosse una sorta di alfabeto internazionale utilizzato, viene male utilizzare certi termini relativi a 3500 anni fa, termini attuali, questo internazionale. Era un alfabeto compreso e utilizzato dai popoli del mare, che era una lega di commercianti e navigatori che al periodo navigavano lungo per tutto il Mediterraneo, parte dell'Atlantico e probabilmente nel Mar Rosso. Tra questa lega di commercianti c'erano anche i sardi, commercianti guerrieri, c'erano anche i sardi che noi conosciamo, relativi a quel periodo venivano chiamati Sciardana. Questi Sciardana sono conosciuti per un sacco di motivi, molti studiosi
parlo di insegnanti dell'università come il professor Ugas, sostengono che gli Sciardana provenissero dalla Sardegna. Con lui lo sostiene anche il professor Cristian Greco, che è il direttore del Museo Egizio di Torino, che è il più grande museo egizio al mondo dopo quello del Cairo. Tutti gli altri invece dicono no, gli Sciardana non si sa chi fossero, eccetera, eccetera. Oltre al problema dell'alfabeto c'è anche un altro tipo di problema. Questo è per introdurre il lavoro che ha fatto Fioraldo. Una cosa è conoscere l'alfabeto, una cosa è conoscere la lingua. Mi spiego meglio. L'alfabeto che noi utilizziamo oggi, A, B, C, D, E, F, G, è un alfabeto praticamente quasi mondiale, se togliamo il cirillico, il cinese, il giapponese. Quindi noi possiamo trovare dei testi scritti con il nostro alfabeto e comunque non comprenderli, perché magari sono scritti in tedesco, magari sono scritti in swahili o in altre lingue a noi sconosciute. Quindi una volta che noi troviamo una scrittura con l'alfabeto che vogliamo chiamare fenicio, chiamiamolo fenicio, il problema sta in che lingua è scritta. Cioè questo alfabeto veniva utilizzato da diversi popoli, da diverse estrazioni etniche. E che lingua è? Quindi Fioraldo, che ha studiato profondamente la lingua sumera, della quale non sappiamo niente, cioè la conosciamo ma non sappiamo da dove arrivi, pare sia una scrittura saltata fuori dal nulla. Lui ha studiato la lingua sumera, conosce il dizionario sumero, riesce a traslitterare il sumero e traducendo i glifi, i caratteri fenici in sumero, sono saltate fuori tante belle sorprese che io adesso non vi dico perché non sono in grado di dirvi, perché di scrittura non ne capisco niente, ma ce lo spiegherà Fioraldo. Grosso modo sì. A voi un'altra cosa, il libro è questo, ha un costo di 16 euro, per cui solo per voi oggi sarà 15, sono qua, ok? Grazie, buonasera di essere venuti. Cercherò di non annoiarvi perché la materia è già stata difficile per me, quindi è una cosa scrivere e una cosa parlare. Scrivere viene più facile, c'hai tempo di pensare, di usare le parole giuste, parlare è un po' più difficile. Comunque, in linea di massima, io vorrei portarvi subito, questa è la copertina del libro, una intervista, vorrei portarvi subito ad una cosa che mi ha colpito particolarmente, non quella qua. Io sono partito da questa è l'altare plenuragico di Monte d'Accordi, vicino a Sassari. L'hanno ricostruito in questo modo qua e gli hanno dato una datazione che va dal 4000 al 4500 a.C. Comparato con altre strutture che sono nate dopo, sembrerebbe che quelle famose zigurate che ci sono in Sumer, cioè nella Mesopotamia, siano nate da queste, però questa è la mia conclusione. Per arrivare a questa conclusione, che cos'è che mi ha... Questa è la ricostruzione che hanno fatto del possibile tempio dell'altare plenuragico, chiamiamolo così, e l'idea della costruzione, questo sembra in disegno, sembra comunque questa costruzione qua aveva circa 40 metri, era alta circa 40 metri, rassomiglia grosso modo a quelle che poi sono nate nella Mesopotamia al tempo dei Sumeri, tant'è vero che il mio libro l'ho intitolato Da Sumeri ai Sumeri. Sumeri vuol dire padrone, noi lo sappiamo, e quindi mi è venuta l'idea strana di pensare, ma non è che noi che avevamo questa cultura, che riuscivamo a costruire queste cose, quando di là ancora queste cose non c'erano e ci sono state dopo, ma dopo 300-400 anni però. La famosa Zigurato di Eridi, per esempio, che è una delle città più antiche della Mesopotamia, porta un tempio in cui la base, cioè il disegno della base, è uguale, identico a questo qui.
Solo che questo hanno detto gli studiosi che è del 4000-4500 a.C. L'altro invece è intorno al 3007-3008, quindi ci sono una differenza di 400 anni. La cosa più strana è che facendo poi, siccome mi sono interessato alla lingua e alle parole, e le parole che raccontano, secondo me, come dicono altri studiosi, che le parole raccontano, ho trovato che Eridu si può dividere in tre monosillabi o bisillabi. Eridu. Vai a cercare in un dizionario sumero, di quello che ho io, e trovo che è uguale casa. Ri è uguale lontano e du vuol dire costruita, quindi casa o tempio, perché vite vuol dire anche tempio, lontano costruito, e ti fa venire dei dubbi, perché dice, quindi secondo me dalla Sardegna siamo andati di là. E questo è quello che mi ha invece entusiasmato di più. Che cos'è? Eccolo qua. Al centro di questo altare plenuragico che abbiamo visto, hanno trovato questo, fra tante altre cose che hanno trovato questa ciotola con questi disegni. Se voi ci guardate bene, e stiamo parlando del 4000-4500 a.C., la stilizzazione di questi disegni qua è modernissima. È modernissima perché si cerca di dare sia l'artista ha rappresentato la figura umana e ha dato anche una rappresentazione che noi possiamo cogliere. Infatti sembrerebbe che queste persone stiano danzando e ci riporta al famoso, tanto è vero che anche gli studiosi l'hanno denominata questa l'antico Balulundu, quello che noi ancora oggi facciamo in Sardegna. Ma la cosa che mi ha più colpito è che mi sono messo a guardare alcune parole sarde come per esempio Ecca. Tutti sapete secca che cos'è, no? Il vecchio cancello per andare la porta, il cancello e la porta. Vado a fare la divido la parola Ecca in sardo e la divido in sumero e mi viene fuori è casa ca bocca, cioè la bocca della casa. E chi è la bocca della casa? E potrei fare tanti altri esempi che ho scoperto, ma sarebbe troppo lunga, il che mi ha fatto venire l'idea, secondo me ce l'ho solo io, che quello che era la rappresentazione dell'idea di scrittura, del disegno di scrittura, lo troviamo prima in Sardegna e dopo lo troviamo in altri posti. Quindi secondo me è nato in Sardegna. Perché dico questo? Questa è un'altra figura sempre della stessa cultura di Monte d'Acodi, mi vedete? Si vedete? E questa invece è 2300 anni dopo, in Grecia. Questa è la famosa pittura geometrica greca del 900 a.C. Noi invece abbiamo visto nell'altro disegno che stavamo parlando del 4300 a.C. Se voi guardate i disegni di come vengono rappresentate le cose, sono molto simili a quelli iniziali, ma questi l'hanno fatto 2300 anni dopo. Da chi hanno copiato? Chi è che è andato? No, perché si dicono sempre tutti sono venuti da noi e noi ne abbiamo. Chi è che è andato lì e ha dato l'idea di questo disegno qua, di questo modo di rappresentare gli esseri umani? Chi è Steve Wallace? È la maniera più facile di sketchare degli uomini. Era il modo, tanto è vero che l'hanno chiamata, questa che l'hanno chiamata cultura geometrica, cioè disegno geometrico, che rappresenta moltissimo a quello che abbiamo visto però nell'altare plenuragico. C'eravamo già, ma questo sarebbe, e questa è una parte. L'altra parte che mi ha colpito è questo. Eccolo qua. Questo è un disegno che si trova inciso su pietra sedilo. Ma questi sono extraterrestri. E questo è del 3250 a.C. Me lo sono guardato, me lo sono riguardato, mi sono detto, ma un artista si mette a dipingere qualche cosa perché vuole dire qualche cosa, vuole tramandare qualche cosa. Cioè, se tu prendi a tuo zio, tuo padre, tuo nonno,
che ha una certa età, lo rappresenta in un certo modo, per dire che l'età che ha, magari gli mette un bastone vicino, gli mette dei simboli vicino, eccetera, in modo che chi lo vedrà insieme dirà questo è il nonno di quelle persone lì, dell'artista. Qui l'artista che cosa fa? Ci sono un sacco di simboli qui, che in Sardegna sono comunissimi, nella Sardegna antica di 4.000 anni fa. Prima di tutti c'è questo affare qua, che sembra le corna, qualcosa. Se andate a guardare, quella è la pianta, è in pianta il famoso tombe dei giganti. Poi più avanti ve la faccio vedere. Tomba dei giganti. Ecco, queste qui nella cultura solare, nella rappresentazione solare, sono le barche solari. Questi sono gli occhi, si vedono che sono gli occhi, non vi sta guardando questo disegno? Questo sarebbe il braccio stilizzato e questo è un disegno che c'ha sul petto, sul coso, eccetera. Io a un certo momento mi sono andato a guardare bene, non c'avevo un vocabolario, un dizionario sardo per sapere come si potevano vocalizzare questi segni che secondo me 1, 2, 3 sono simboli di scrittura, e a un certo momento sono dovuto andare al Fenicio. Il Fenicio dove cosa trovo? Trovo che questo occhio qui da questa parte vuol dire O, quindi AI. Questo si legge, si vocalizza G, questo qui sempre il Fenicio, si vocalizza G, e questo si vocalizza U. Allora abbiamo O, U, V, O, V. Lo leggete? Passateci bene. Questo vuol dire AI che è O, sempre per l'alfabeto fenicio. Questo vuol dire G, sempre per l'alfabeto fenicio, e questo vuol dire U, sempre per l'alfabeto fenicio, perché è l'unico linguaggio in cui c'è la vocalizzazione, in cui gli studiosi c'è un'altra vocalizzazione. In altre scritture non c'è questa vocalizzazione, non sappiamo, però attraverso questo modo leggiamo O, U. È strano? Per me non è strano per niente, perché ci sta guardando, ma se così fosse, se come dico io, che cosa succede? Succede che abbiamo 3 simboli che vediamo 2500 anni dopo, che sono nell'alfabeto fenicio, ce li troviamo già nel 3250, ce li troviamo in Sardegna, che si possono leggere, cioè simboli che si possono leggere, che poi sono diventati, o sono stati, noi conosciamo come fenici. Ma non mi bastava. E allora a cosa ho pensato? Ho pensato di traslitterare ancora una volta i simboli, non sapendo la vocalizzazione, ho traslitterato i simboli nuovamente in sumero. E che cosa scopro? Scopro che questa qui, la O, si chiama Ain in fenicio, in sumero è occhio, guardare. La O è guardare. Questa che noi leggiamo G, in sumero, nel vocabolario che c'è in sumero, mi riporta G7. G7 vuol dire nativi, vuol dire nativi. E la U finale, con la U finale, l'U5 vuol dire portare verso l'alto. Scrivo, leggo e leggo. Il Dio, le corna solari, eccetera, guarda i nativi portare verso l'alto. Che cosa? Portare verso l'alto 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. 7. Che cosa? Questa qui in sumero nuovamente vuol dire anche udu, cioè pecora. Quindi, secondo me, l'artista mi ha voluto dire che il Dio stava guardando il nativo portare verso l'alto 7 pecore per l'olocausto, cioè per il sacrificio. Sarà così, non lo so. È un pochettino misurando. Certo che è chiaro che è abbastanza allargata l'interpretazione. È certo che è allargata, però sono l'unico che ha dato un'interpretazione. Questa c'è nel museo di Sedilo. C'è un montone di anni, nessuno si è mai, è bella rappresentata, lì, una pietra, cosa, nessuno gli ha dato un'interpretazione.
Io ho cercato di dire, secondo me vuol dire quello, poi sicuramente non sbaglierò. Per buona, noi ci siamo più per ascoltare. No, no, ma io non è che voglio... Questo programma. Io sono un... Penso che sia anche molto difficile comunque fare delle interpretazioni. Certo che è difficile, però a un certo momento se tu per capire un qualche cosa, devi dare l'interpretazione, devi cercare di dare l'interpretazione. Sbaglierai, non sbaglierai, ci saranno altri che ti correggeranno, non importa, però io sono più di 10 anni che sto mettendo questa foto in giro nei social, eccetera. Nessuno dei grandi professori che si è permesso di dire mai niente. Cioè nessuno che ha detto no, stai sbagliando, questo vuol dire questo vuol dire questo, perché nessuno me l'ha detto. Però nessuno può negare che qui c'è anche la rappresentazione della tomba dei giganti, che stranamente, andiamo a vedere cosa c'è, cos'è la rappresentazione del coso dei giganti. Questa è la tomba dei giganti. Quindi la stessa forma, dici, vero? Vai avanti, facciamo la comparazione. Non beh, sì. No, non riesco a... Non l'ho fatto. No, non riesco a metterlo. Vabbè, fai un grosso modo, si fa sempre così, boh, e poi la vediamo. Adesso, guardate l'apparato riproduttivo femminile. Sapete, vedete che cos'è questo? L'apparato riproduttivo femminile, l'utero e tutte le altre cose che fanno parte delle donne per poter procreare. Rassomiglia a questa figura qua, rassomiglia moltissimo alla testa del toro, che era il dio toro, il fecondatore, con tanto di corna che porterebbero, che sarebbero queste. E poi l'utero. L'utero è la stessa, eccolo qua, che è rappresentata dalla tomba dei giganti. Adesso la tomba dei giganti, che cosa era? Allora, tu nell'apparato femminile nasci, l'apparato femminile serve alla procreazione, a far nascere il coso, no? Mentre la tomba uguale al ventre, all'apparato femminile, è dove poi da morti li mettevano. Quindi c'è un ciclo di vita-morte e quindi di rinascita. Quindi già il famoso, quello che noi conosciamo oggi anche in filosofia, morte e rinascita, già gli antichi, secondo me sempre, parlo sempre per cosa, secondo me l'avevano scoperto già. Cioè lì tu, in questa tomba qua, che rappresenta la riproduzione femminile, nascevi e ti seppellivano, morivi per poter rinascere. O comunque da dove venivi, se dal ventre, ritornavi. Esatto, che vuol dire che tutta la forza, quindi sapevano perfettamente. Poi un professore una volta mi aveva detto, in un convegno, lo stesso mi aveva detto, ma scusa, e come facevano gli antichi a sapere della riproduzione femminile? Scusa, ma te hai detto poco, tu sei studioso più di me. No, e quando facevano, quando i faraoni, gli egiziani sezionavano il corpo umano per poterlo mummificare, voi che non l'abbiano aperto, che abbiano scoperto qualche cosa, quindi gli antichi lo sapevano perfettamente tutto questo. Sapevano che il toro che faceva ed era quello che dava l'input per la riproduzione, cioè il seme per la riproduzione, era funzionale all'utero femminile, perché è lì che il seme si riproduce e si crea il bambino. Quindi è un simbolo della nascita alla base. Cioè, questo ti porta anche a una cosa, a che cosa? Ti porta al fatto che bisogna per forza studiare anche il tipo di religione che ci avevano quelli. Però nessuno si è mai lanciato in questa cosa. Io ho letto un sacco di libri, nessuno mi parla di come gli antichi santi potevano concepire la vita, che tipo di religione c'era. Mi dicono solo che c'è il dio toro che feconda e la terra e la dea madre che riceve, la dea madre, cioè la donna, cioè la terra, che riproduce.
però non si allargano, vanno avanti. Invece con questo qui che io, c'è una spiegazione più logica al tipo di religione che c'era in Sardegna in quel momento. E quell'altra foto precedente che hai fatto vedere, che gli dice che sembra la O, la G e la... Non può essere anche quello un apparato femminile. Ma infatti è la stessa cosa, torna indietro. Quanto su? No, Dopo. ancora, eccolo qua. Questo è la stessa cosa, qui c'è rappresentato, secondo me c'è rappresentato tutto. C'è rappresentato il dio toro, c'è rappresentato la tomba dei giganti, e poi ci sono anche spiegazioni, perché ci sono tre lettere che noi chiamiamo consonantiche fenicie, ma in effetti se traslitterate in sumero vogliono dire altro. Ce le troviamo e ci danno una spiegazione, secondo me sempre, ripeto, ci danno una spiegazione di che cosa poteva rappresentare questo disegno qua. Eccola qua. Questo è chiaro che è la rappresentazione dell'utero, non c'è niente da fare. Girate, è uguale. Quelle strisce che ci sono, non può essere quanto contiene, quante nascite contiene. No, questo è uno spaccato che ha fatto il disegnatore per far vedere come veniva fatto, veniva costruito e dove metteva. Quella precedente ci sono delle linee, non è che sono No, quella lì, nell'antica cultura sarda, come in altre culture, c'era la numerazione additiva, si chiamava. Cioè non sapevano ancora scrivere 1, 2, 3, 4, 5, potevano contare le pecore, uno che contava le pecore, lo segno 1, 2, 3, 4 e andava avanti così. Ma questo è rimasto fino adesso, anche quando Ma anche adesso, tu vai a vedere, io me lo ricordo, da ragazzino, quando scaricavano le navi che arrivavano a Sant'Antioco, c'era uno seduto lì che come scaricavano i sacchi, fare una striscia, due strisce, alla fine contavo e dice sono stati scaricati 50 sacchi di farina. Fiorando, io che vengo da un mondo pastorale, quando misuravano il latte, ma io me lo ricordo anche da ragazzina, prendevano una stecca di legno e facevano una cacca, poi oggi qui domani sarà un'altra, più giù, più su. Era un modo di misurare che è rimasto, certamente non per il mio babbo, mio nonno, che erano andati a scuola, sapevano scrivere, no, però è rimasto come consuetudine perché era anche immediato. Esatto, era immediata la cosa, sapeva la contabilizzazione, quindi quel disegno che ho fatto vedere prima, ripeto, sempre secondo la mia analisi, però che stranamente io sono da molto che sto andando, che scrivo libri di questo genere, sono andato ad altri convegni, ho parlato con altri professori. Quando parlo di questo però non si vuole confrontare nessuno. Perché no? Perché no? Perché non sanno cosa dirmi, ecco perché no. Perché io ti dico, per me c'è così, per me c'è scritto questo, adesso tu contestamelo. No, non me lo conta, no, un professore molto famoso, linguista sardo, che si chiamava Emurtu, gli avevo scritto una grossa lettera, avevamo un rapporto epistolare con Pittà, mi aveva detto, ma tu stai visionando, mi dice, studi ancora, non ce ne sono qui di simboli di scrittura, non ce ne sono, ma com'è che poi se io li traslitero in un'altra lingua mi danno un significato? Cioè mi danno significato al disegno, il Dio che guarda il nativo portare verso l'altro 7 pecore per questo, sta parlando di un olocausto, sta parlando di un sacrificio, sta parlando del Dio, che poi il Dio a sua volta ci abbia anche ci sia anche la rappresentazione delle barche solari, ci sia la rappresentazione, perché se tu andate a guardare in qualsiasi disegno egiziano per esempio, tutte le dee solari, tutte le dee cose, hanno tutte questa specie di cose in testa con il sole al centro, che poi stranamente, poi tornando alla parola Meri per esempio, che vuol dire il padrone, per gli egiziani antichi Meri vuol dire amato, tanto è vero che i nomi dei faraoni, la maggioranza era Meri Amon, cioè amato da Amon, o Meri Ra, amato da Ra. Quindi c'è un legame, ci deve essere per forza, no, ma c'è un legame secondo me fra le varie parole che circolavano nel Mediterraneo, che uno copiava dall'altro. Vai avanti.
No, questo mi piace troppo. Questo mi piace troppo perché il mio fecondatore l'ha parlato del produttore femminile, poi ti ho fatto e ti ho un nato, che è il produttore di seme e la donna che cresce. Quindi la vita è rappresentata da questa cosa qua, da questo disegno è rappresentata la vita. E la vita poi dobbiamo tutti morire, c'è anche la morte. E nella morte, secondo molte filosofie, c'è la rinascita. Vediamo un po' un altro. Eccolo qua, eccolo qui la foto che finisce. Lì ci hanno detto i simboli e la vocalizzazione e poi la traduzione in italiano. Per cui quando io vedo questa shash o wow, a seconda da come la leggi, che vuol dire U, vedo che Gmail vuol dire G, è vero, quello abbiamo detto U, a U è sastra, e la O, AI che vuol dire O. Da me non si scappa, se tu leggi quella con base a questa focalizzazione, O devi leggere, ma se leggi O vuol dire che la parola O c'era 4.000 anni fa in Sardegna, che quei simboli c'erano già in Sardegna, quindi questi che cosa hanno inventato? Hanno inventato, andando in giro come sta, un po' dall'uno, un po' dall'altro, perché molte delle parole, delle lettere derivano dal sumero. Ma poi il sumero deriva secondo me, dall'inizio del sardo, perché certe cose che noi troviamo in Sardegna, come quel disegno lì, vai avanti un po', vediamo cos'è che... ecco qui, questo ha il G-O, vai ancora qua, ferma qui. Questa è la pietra di Norbello. Adesso, datazione di questa non esiste, nessuno studioso ha voluto dire in che periodo, in che datazione dargli. Nessuno, se qualcuno si è azzardato, la mettono nel VI secolo a.C., cioè dopo che sono venuti i Fenici, no? Che strano, eh? Prima no. Vabbè, andiamo a vedere, a cercare di leggere questo. Portandoci all'alfabeto che abbiamo visto prima, abbiamo qui la B, bit, che vuol dire tempio o casa. Abbiamo il toro, che loro dicono, i Fenici dicono che è Aleph, e Aleph è uguale a, ma loro, i Fenici non utilizzavano le vocali, quindi non poteva essere scritto. Allora che cos'è? Allora l'altro simbolo di Aleph è la rappresentazione del toro, cioè del Dio. Questo vuol dire luogo, questo è una Kaf, che vuol dire luogo, e l'altro è una X, che vuol dire T. X qui. Adesso io ricostruisco, abbiamo detto, tempio del Dio nel luogo, nel tempio del Dio il luogo della vita. Non è nel tempio che noi andiamo a pregare perché c'è la vita che Dio ci ha dato, tutte queste cose qua. Cioè facciamo comparazioni con loro. Se ragioniamo noi oggi così, perché non potevano ragionare anche gli antichi così? Però per loro questo non è. Perché non vogliono che ci sia, che sia antecedente, posteriore al Fenicio? Perché se è antecedente, devono spiegare com'è che queste lettere già in Sardegna, in un periodo che secondo me è intorno al 1500-1600 a.C., c'erano già i simboli che noi conosciamo nell'VIII secolo, cioè 1000 anni prima. Quindi è evidente che un professore o uno studioso che ci ha fatto la sua carriera su queste cose qua non mi darà mai ragione, mi darà una tassa simbriago. Perché? Perché manderebbe avanti, cioè distruggerebbe la sua teoria. La teoria dice che i Fenici sono venuti in Sardegna e ci hanno portato la civiltà. E i 10.000 nuraghes che ci sono in giro, che li ha costruiti? Nessuno, sono venuti i marziani, comprendi. La tecnologia per costruirli, chi l'ha inventata? Mistero. Anche allora c'erano gli architetti. Certamente che c'erano, ma gli architetti, qualsiasi cosa tu fai, non puoi farla a naso, devi prima farla su carta o su
o su Pappino, su cosa vuoi, eccetera. Devi fare per costruire, non puoi farla senza niente, perché Pigas porta perda man a manas e la metti, poi è sbagliato chi la sposta. Se non la mette nella posizione, ma si andava anche per istinto a sì, l'istinto. Quindi vuol dire che c'era, non solo c'era in quelle costruzioni dei nuraghi, c'è matematica. Io penso che le prime costruzioni siano state fatte, non dico con le piramidi, ma certe costruzioni iniziando qualcosa e poi andando avanti e poi si vede. Sì, ma in ogni caso ci vuole lo studio. Non puoi costruire cose del genere con pietre enormi, cioè in un lago ci sono pietre che versano 2000-3000 kg. Beh, un architrave che pesa 6 tonnellate. Chiedo scusa. Prego, no, mi fa piacere invece, perché cioè, è difficile, ve lo ripeto un'altra volta. Il problema quando si parla di tecnologia effettivamente è quello anche di capire tramite uno studio e riprodurre, quindi tramite una diciamo falsa interpretazione, quello che è stato fatto. Laddove noi troviamo quello che è una costruzione come asso megalitico o meno, tutto quello che si vuole, che tiene ben presente quello che può essere un discorso di carichi statici e soprattutto, cosa ancora più importante, integralmente costruite in pietra anche per quanto riguarda delle scale liquidabili, cosa che oggi se anche ci volessimo produrre in una riproduzione di questo tipo diventeremo pazzi, perché un CAD non riesce a farti uno sviluppo di questo tipo. Quindi per fortuna che oggi come oggi siamo andati un tantino indietro, perché sino a pochi anni fa si parlava del 1600 per quanto riguarda la civiltà nuragica. Oggi abbiamo un attimo ripreso qualche secolo, siamo al 1800, questo lo potete vedere su Sardegna Cultura, i siti istituzionali tipo RAS, ma non solo, anche in quelle che sono le pubblicazioni per quanto riguarda sia accademia sia sovrintendenza. Adesso il problema che noi ci dobbiamo porre è questo. Sino a poco tempo prima veniva detto che no, non possiamo parlare di civiltà, e qua ritorniamo subito al punto di Fioraldo, perché in assenza di scritti non può sussistere, o comunque sia non abbiamo le prove di una civiltà. Va bene, sì, qua è diciamolo che è un paradigma, lo prendiamo per quello che è. Però attenzione, qui abbiamo una situazione. Inseriti anche i geroglifici, cioè fanno parte anche i geroglifici, cioè se c'è l'assenza. I geroglifici, tant'è vero che grazie a una serie di Rosetta buttata là per caso sono riusciti a creargli quella che è un'interfaccia per poi poterli interpretare. Sapere cosa c'è da scrivere. Però quello su cui dovremmo tutti riflettere. La mia domanda è, senza un alfabeto non c'è civiltà, ma sono compresi anche, cioè senza un segno di scrittura, sono compresi anche i geroglifici? Senza che venga tramandato, tant'è vero che una volta dopo che si è interpretato i geroglifici c'è stata una civiltà, come la vogliono chiamare? Piramidea. Perché se qua io ti chiamo nuragico una civiltà che non dovrebbe essere nuragica ma casomai dovrebbe essere sarda, così come io definisco civiltà egizia chi ha tirato su un tot di piramidi, dovrei fermarmi un attimo e riflettere su un punto. Dal 1800, per stare cauti, perché poi bisognerebbe anche andare a vedere cosa è successo sul territorio un paio di millenni prima, ma se dal 1800 c'è stato un piano regolatore regionale, mettiamola così, dove sono stati edificati la bellezza, detto l'altro giorno da Nicola De Sì a Videolina, 8600 monumenti censiti, senza metterci di conto quelli smontati durante i secoli o che l'urbanizzazione ha sommerso. Bene, quindi questo significa che ogni 2,8 km abbiamo la bellezza di un nuraghe. Allora, e adesso la chiamiamo civiltà, perché nessuno più si sogna di dire no, ma non poteva essere civiltà con i nuragici, fermi,
Allora, chi si è divertito a creare una tale esuberanza edilizia, perché qualcuno è impazzito improvvisamente, ha detto, beh, facciamo un po' di monumenti troncoconici, sì, vediamo un po' cosa ne salta fuori, va bene. Può essere ancora definita una civiltà primordiale, addirittura definibile quali poche testimonianze di indigeni? No. Abbiamo un intero territorio che è tappezzato da queste testimonianze, da queste emergenze archeologiche che non sono ancora esplorate. Alcune, vedi Barumini, ci si è messo le mani il buon Giovanni Lilliu da in memoria tempo, perché ha avuto la costanza e la forza di imporre quegli studi, ma per tutti gli altri. E qua ritorniamo appunto. Decimo Puzzu, vado a toccare 2 sottoservizi per fare le reti del gas, mi saltano fuori 2 torri sommerse nel senso sommerse dall'urbanizzazione durante i secoli, bravissimi. E quanti ce ne sono sepolti? E quanti ne sono stati smontati ai tempi dell'ANAS per creare quello che poteva essere lo strato di fondo e buttato quindi in Tramogia perché venisse macinato? Non abbiamo testimonianze. Anche perché quando si Ti chiedo scusa, se potevo farti 2 domande velocissime che magari sono attinenti. Qualcuno ha citato civiltà egizia. No, non ho citato la civiltà egizia, io volevo sapere se per il civiltà certo di spiegartelo lui un po' quello. Gli scritti sì, ma visto che è ritornato questa parola. I geroglifici non sono solo degli egizi, sono anche le lineette, le bacchettine che si lasciano. E quello è lineare A o B, certo. 2 domande velocissime. Lui sta parlando di alfabeto egizio e di alfabeto fenicio. Noi abbiamo qua in Sardegna momentaneamente depositata presso il Museo Archeologico di Cagliari quella che viene riconosciuta internazionalmente sotto forma del primo documento fenicio di scrittura fenicia, la Stele di Nora. Scusa un secondo, c'è un problema di fondo. Qui sono piombati in Sardegna quanti di più fenicisti presenti sul globo. Stranamente però, e qua ritorna a quello che diceva Fioraldo rispetto al io la penso in questo modo, poi sicuramente ci saranno quanti più dotti di me a potermi dare una loro versione. Bene, ma quando mi trovo tutti i fenicisti, epigrafisti, di tutto di più, che mi arrivano qua per darmi un'interpretazione e queste interpretazioni tra di loro rispetto al significato di quello che ci sta scritto è dissimile tra di loro, mi viene solamente da pensare che ragazzi trovatevi la mattina presto, domani mattina al bar, pigliatevi un caffè tutti insieme e parlatene, ma non per altro, perché su questa zattera sparsa in mezzo al Mediterraneo c'è un punto interrogativo gigantesco. Secondo il significato, la simbologia della morte e della rinascita. Avete presente i dolmen, il museo di Lacqui, il Menhir, il museo di Menhir? Bene, c'è un simbolo, quello normalmente viene identificato sotto forma di capovolto, ovvero sia il defunto che morto sprofonda nel... Attenzione, perché spesso e volentieri noi non andiamo a interfacciare le diverse versioni, perché in Valtellina la dottoressa Bedrò, egittologa ed archeologa, quando ha visto e ha visitato il museo, la prima cosa che ha detto è stata no, state attenti che quel capovolto non è un simbolo di morte, ma è un simbolo di rinascita, perché se noi scomponiamo questo simbolo in più parti ci possiamo riagganciare a quello che poteva essere una simbologia addirittura egizia che noi troviamo all'interno degli scritti degli egizi. Quello significa semplicemente un augurio di rinascita nei confronti del defunto che sprofonda nei confronti dopo la morte, e questa simbologia della rinascita noi la troviamo in continuazione. E sto zitto, scusate. Il prossimo incontro sarà con il signor Bello. No, credo. Che ancora non ha scritto il libro. No, non fare niente. L'importante a scrivere molte volte è una questione di tempo,
di curiosità, io ho scritto per curiosità, mica mi sono... Poi piano piano mi sono piaciuto, mi scrivevo per me stesso, mi sono piaciuto, ma perché lo faccio anche un libro? Se piace a me stesso, a qualche altro piacerò. E quindi io ritorno nuovamente a questa cosa qui della scrittura. Cioè a me mi sembra strano che non ci sia scrittura in Sardegna. Ma che senso aveva trovare una pietra, se come dico io del 1500 a.C., vicino a un nuraghe, una pietra del genere? Perché il nuraghe poi scomposto, vuol dire anche tempio del Dio. Vuol dire anche costruzione, perché ci sono, io ho fatto tutte le parole che ho potuto, ho cercato di scomporle in sumero per darle una spiegazione. Non è che gli davano una... E nel libro ci sono tutte queste, scusa. Alla casa, ogni nuraghe era una casa di ognuno. No, ogni nuraghe non era solo una cosa, ogni nuraghe era diverse cose. Poteva essere il nuraghe che era tempio, il nuraghe che era per avvistare. Come difesa no, perché altrimenti vuol dire che tutti, cioè in Sardegna vuol dire che da un paese all'altro c'era la guerra continua. E mi sembra un po' strano, altrimenti non sarebbe rimasto nessuno se fosse stato così. Già eravamo pochi, ma secondo uno studio di Platone, considerata la Sardegna, considerate i nuraghi, considerate il cosa eccetera, verrebbero fuori qualche cosa come 1.500.000 persone in Sardegna. Non lo vogliono accettare chiaramente perché sono troppi, ma questo spiegherebbe anche com'è che avessero questa gente qua, che è possibile che erano così cretini i nostri antenati? E chi l'ha detto? No, lo dicono loro, quelli che sono contro, specialmente i romani, che non vogliono, perché i romani cosa stanno facendo? Tutta la classe culturale romana a cominciare dal 1800. Vabbè, ma loro sono venuti in No, ma tu, se voi immaginate che nel 1890 uno studioso siciliano ha fatto uno studio sui sardi, in cui alla fine, dico la cosa più corta, li ha definiti incivili. E questo a che cosa serviva? Serviva al nascente regno italiano, che era il re lo stesso che era il re della Sardegna. Gli serviva per fare una politica colonialista. Tant'è vero che l'80% delle foreste è stata venduta per fare tutte le ferrovie d'Europa. Che è stato dato in concessione, le miniere sono state in concessione a tedeschi, belgi e cose. In Sardegna non ci vorrà uno, non c'è stato poca gente che abbia avuto appalti da questa svendita della Sardegna. Gli unici che ci hanno guadagnato, chi sono stati i signorotti, che hanno venduto al re i loro titoli, e i titoli gliel'ha pagati il re. Come gliel'ha pagati? Con le tasse dei sardi. Quindi ci ha fatto morire un sacco di gente di fame per pagare a questa gente qua, che sono diventati più ricchi di quanto lo erano già prima. Ma questo è un altro discorso che ci porterebbe lontano. Tornando al nostro punto, allora io mi sono sempre chiesto, ma è possibile che no? Se scrivevano questo vuol dire che forse che scrivevano, che noi non le abbiamo ancora trovate, ma sicuramente scrivevano. E mi fa venire, vai avanti, grazie. Ti sei trovato la segretaria? È stata la mia passione quando far lavorare gli altri. Mi ho posto. Vai, Non lo facciamo per me. Oh, fermati. Allora, avete visto il disegno prima? Stilizzato? Avete visto i disegni prima dell'altare pleonagico? Quanto erano belli, stilizzati, eccetera. Questo è come scrivevano nel 2009 a.C. i Sumeri. Scrivevano per simboli. I simboli qui li troviamo fra. Quella lì che vede di là il primo collo, triangolo, cosa potete riconoscere tutti, è la donna. Donna, madre donna. Quello lì che sembra Nubishi è l'uomo. Questo vuol dire la testa. Con questi simboli che sono l'acqua vuol dire bere. Questo è il simbolo del contenitore della birra. Questo è nuovamente il simbolo della testa col pane e l'altro è il pane. Per cui se noi andiamo a leggere, diciamo, una donna, un uomo bevono birra e mangiano pane. Cosa scrivevano loro?
E stiamo parlando del 2009-3000 a.C. Noi 250 anni prima, in quel disegno là, è molto più completo, è molto più moderno. Ci sono i 3 simboli che rappresentano, ci sono che cosa sta facendo la figura, ci dicono che cosa è, che sta guardando, tutte queste cose qui. Loro per dirci tutta, cioè in un unico disegno noi abbiamo fatto una storia. E chi è che riesce a costruire una storia se non un popolo civile? Ma vi rendete conto che oggi voi andate in giro e non vedete altro che simboli? E voi che li conoscete però, andate subito qua, vedi la signora tutta bellina in una porta, bagno delle donne, vedi un uomo in un'altra porta, bagno degli uomini, vedi una scala, vuol dire scala a scuola, vedi una strada, tutte queste, immediato, cioè il simbolismo, una volta che lo conosci, è un linguaggio immediato. E questa è la stessa cosa. Allora, con questi simboli, utilizzavano questi simboli per avere un risultato. E la bellezza, perché mi sono portato al Sumero? Perché la bellezza di queste cose qui, che ognuna di quelle cose qui, ha una focalizzazione. C'ha una focalizzazione, per esempio, quello lì, il secondo, è Lu. Lu vuol dire uomo. Quindi ogni volta che tu trovi una L, che è un simbolo, e che è un simbolo, vuol dire uomo. Quindi quando tu ti trovi la stella di Nora, per esempio, come diceva prima il Signore, che non riescono tutti gli studiosi, più di 25 se non ne ho trovato io, di studiosi a livello internazionale, americano, inglese, tedesco, tesinato, italiano, diverse cose, tutte interpretazioni, traduzioni diverse, una dall'altra. Ma è mai possibile che tu conosci quel linguaggio e non riesci a trovare una traduzione condivisa? È una cosa impossibile. Vuol dire che non è scritto in quel linguaggio lì. Che tu ci arrivi a Samarolla ad arrivare lì. Io non l'ho portata la stella di Nora, nel libro c'è però, che ha fatto tutta l'analisi della stella di Nora. Si possono leggere 1000 cose, si può leggere un sacco di cose, si può leggere. C'è scritto Salomone il re, c'è un faraone della 22esima dinastia, c'è un'altra parola in sardo, ci sono un sacco di parole. Quindi a seconda di come tu la leggi. Però sono 44 simboli. E ogni simbolo mi hanno insegnato i Sumeri, ha un significato ben preciso. E quella specie di braccio stilizzato che ho detto che è G, che sembra G in cosa, poi la G però in sumero, G7, vuol dire nativo. Quindi il significato, chiaro che chi lo conosce, tu non hai bisogno dell'interprete del vocabolario per leggere i simboli che ci sono in giro per la città, no? Non nessuno nessuno. Ognuno di noi vede una cosa e sa, perché conosciamo i simboli, sa cosa vogliono dire, ci comportiamo di conseguenza. Quindi io mi sono posto da te la domanda, ma questa civiltà che è nata in Sardegna, com'è che così? Cioè ogni civiltà, all'inizio della nuova civiltà, c'è, la vedi perfetta, man mano che va avanti si deteriora. È come noi adesso, ammettete tutti, noi ipotesi, manca internet, manca il telefono, manca la luce. Sembra facile, non succede niente. Cosa non succede niente? Dove vai a prendere l'acqua? La luce non te la porta più, la corrente elettrica non ti porta più l'acqua della tubatura. Dove vai a prendere la legna? Come fai a illuminare la tua casa? Devi reinventarti nuovamente delle cose. Quindi quando muore una civiltà, quelli che rimangono, quelli primi riescono, perché hanno ancora le cose, hanno la memoria, riescono a rifare le cose. Man mano che vai a fare, che perdi la memoria, non le fai più, è vero che anche nelle civiltà, state a guardare, sono sempre più decadenti. Poi arriva a un certo punto, e ci è voluto, allora, a cominciare dal 4000, ad arrivare al 1800, 1900, nella fine del Novecento, e praticamente la storia è in discesa. Poi risale improvvisamente, in 70 anni, pensate un po', nel 45 com'era la Sardegna e come oggi. Noi come eravamo e come siamo oggi. Cioè sta ricrescendo adesso, dopo 4.000 anni però.
Quindi se questo è il livello delle civiltà che scende, poi ricresce piano piano e poi a un certo momento però ricresce esponenzialmente, perché oggi 40 anni, in 50 anni abbiamo fatto con questo qui, con queste cose qui. Ma chi poteva immaginare, io quando ero un ragazzino, che poteva esserci una cosa del genere? Se leggevo qualche cosa del genere solo i Nembo Kid, non so se qualcuno lo conosce, Nembo Kid. Era un giornalino che c'era per i ragazzi allora, che era uno che arrivava da un altro pianeta e aveva un sacco di poteri. Tutte le altre cose sono scese piano piano, poi sono risalite. Quindi perché non pensare di quello? Se è successo questo, che quei simboli che abbiamo visto di scrittura nel 3005 avanti Cristo, li ritroviamo poi nel 1050, dicono gli studiosi, nell'alfabeto fenicio. Ma lì ci sarebbe tutta una storia da raccontare, com'è che in quel posto lì dove è nato l'alfabeto fenicio, chi ci è arrivato, sotto chi erano, chi governava, chi erano le persone che c'erano arrivate. Chi legge la storia noterà e vedrà che in quella zona dove è nato l'alfabeto fenicio nel 1050 a.C. c'era un sacco di gente, era sotto il dominio dell'Ishardana, dato da Ramset III, da un figlio di Ramset III, in governo all'Ishardana. Governavano loro qui. Quindi, quando dicono da Tiro sono arrivati i Fenici, e i Fenici tra l'altro non esistevano solo per i Greci. Solo per i Greci esistevano questi Fenici, che vuol dire rosso, poi non vuol dire niente, quindi non è un popolo, non è niente, è un nome così dato, perché i Greci avevano una grande abilità di nominare e dare un nome a tutte le cose che vedevano, fosse vera, fosse non importare, loro lo davano e basta. Ci ritroviamo tutte queste che ci hanno portato la cultura. Io a questo mi ribello, perché non torna, non quadra, non quaglia con tutte le notizie che io, e come tanti altri che si mettono a leggere la storia, lo possono vedere. Che c'è anche un'altra cosa. Noi conosciamo tutti la stella di Nora, datata al 8-9 secolo a.C. Nessuno parla del frammento di Nora, però. La foto non è portata. No, nel libro c'è tutto questo. Il frammento di Nora è un'altra cosa che è stata datata dai migliori epigrafisti contemporanei al XIII secolo. Ma se l'alfabeto fenicio è nato nel 1050, com'è che c'erano in Sardegna già questi simboli in questo alfabeto qua? Non è, dico io, che i Fenici sono venuti qua, hanno imparato a scrivere, poi sono andati i Fenici e hanno creato l'alfabeto, perché sembrerebbe così. A me piace cercare di come posso dirlo, di arrivare a una sintesi delle cose, per darmi delle spiegazioni, perché io non sto inventando niente e non voglio neanche che gli altri pensino che io ho inventato qualcosa. Io sto dicendo semplicemente che il mio libro è fatto solo di comparazioni e di idee che mi chiedo a me stesso e alle persone che possono darmi una risposta del perché di certe cose, come per esempio per darmi una risposta a com'è che in Sardegna troviamo un sacco di parole, che in Sardegna troviamo un sacco di parole che solo parole sarde antiche, che solo con la traduzione, con la traslitterazione in sumero hanno un significato. A cominciare da nuraghe, anziano, antiguo, tutte parole che hanno un significato, e hanno un significato però che rappresentano quella parola, che tu capisci che stai parlando di quella parola, non c'è un significato, vuol dire, no, significato. Cioè, vedo una brocca e l'ho chiamata bue. No, brocca è lo stesso, in altri termini, con un altro linguaggio, però sempre la funzione di quell'oggetto è sempre quello di contenere acqua, per esempio. Ludo, avete tutti parlato sul ludo, lo sapete cosa è in sardo? Ecco, benissimo. Stranamente ludo in sumero vuol dire uomo costruito. Cos'è che dice la Bibbia a proposito della costruzione del cosa? Dio costruì l'uomo con il fango. Ma che strano, vedete? Cioè, io mi pongo domande a queste cose qua. Ma è possibile che non ci sia nessuno? Ma non ci possono essere, perché vi faccio vedere più avanti un'altra cosa di Sant'Antioco. Cara, ragazzi. Fermo.
questo è un sistema, è il sistema uno dei sistemi dei simboli sublimi antichi, che poi piano piano sono stati stilizzati e sono diventati cuneiformi, che ad un dici, posso amore Deus, è difficilissimo, però no, eccolo qui. Allora, sapete cos'è questo signore? Questo è l'originale, questo gli ho fatto la barba io, questo è l'originale. No, ce l'abbiamo fatta. No, la fa sì, ma lo vedi che non mi confermo, io l'ho completato. Un po' di plastica. Allora, questo qui è stato trovato nel 2001 in una tomba di Sant'Antino. Chi l'ha scoperto? Scheerhaus è morto. L'archeologo che l'ha scoperto, che doveva dare l'interpretazione, non l'aveva ancora data l'interpretazione, è lui. Professore che gli è andato poi, professore universitario, che conoscete tutti in questa zona, Bartoloni. Indovinate come l'ha chiamato questo? L'ha chiamato Baal non so che cosa. Cioè, e gli ha dato la datazione IV secolo a.C. Posso fermarti un attimo? Certo, bloccami quando vuoi. Allora, il caso ha voluto che quando è stata scoperta questa tomba nella necropoli punica di Sulchi, dopo che l'hanno aperta, io per caso sono finita a una conferenza tenuta da Paolo Bernardo. Sì, che era lo scopritore. Che ci ha mostrato il video dell'apertura della tomba. Sì. Era strapiena di roba questa tomba, di amuleti di tutti i tipi e egizi, scarabei, Spariti tutti. Gedre, tutte maghi, Iside, eccetera, eccetera. Spariti tutti. E lui l'ha nominata, quando parlava di questa tomba, parlava della tomba degli egizi. Esatto. Anche perché la posizione della statua Poi è quella che prendevano, che rappresentazione degli egizi col piede davanti, quindi una persona importante. Comunque questo professore ha detto quella del IV secolo a.C. Vai avanti poco a poco. Ferma lì. Questa è del 1177, la battaglia del Delta, questa qui. La battaglia del Delta, combattuta fra l'Ishardana e il faraone. Guardate un po' i simboli nel braccio di questo guerriero qua. Guarda. Cosa c'ha? Non sai quel simbolo cosa vuol dire? Vuol dire del mare. Più su, in una rappresentazione sempre c'è scritto Shardana del mare. Questo era il simbolo che aveva gli Shardana, che venivano a fare razzie in Egitto, dove fra l'altro c'erano altri Shardana che erano sotto il comando, che erano le guardie del corpo del Ramses III, Ramses II e Ramses III, difendevano il faraone. Però c'erano quegli altri che venivano per cercare di... il loro mestiere era quello, erano pirati, commercianti e guerrieri, si vendevano per denaro, si vendevano per beni che allora il grano, tutte queste cose. Quindi a un certo momento, come fai tu a dirmi che è quello del IV secolo a.C.? Quando ancora, cioè nel IV secolo a.C. i cartaginesi non sapevano neanche chi erano gli egiziani, specialmente gli egiziani antichi. Però stranamente, come ha detto Giussi, che hanno trovato, guarda un pochettino avanti, fermo, e hanno trovato questo qui è stato trovato in Egitto. Qui è la rappresentazione di uno Shardana che sta parlando con Ra e con la dea, non mi ricordo il nome adesso, le corna col sole, eccetera, e sta parlando, vai un pochettino avanti. Vai, allora, questo è lo scarabeo che è stato trovato a Sant'Antioco, però ce l'aveva un privato. Io che conoscevo questo signore privato, che era la famiglia Biggio di Sant'Antioco, ce l'aveva già, quando andavo a casa sua, mi diceva che questo qui, perché era nella sua vetrinetta, questo, insieme a tanti altri pezzi, che l'aveva comprato il nonno
da uno di Sant'Antioco, un tombalone allora di Sant'Antioco. Se guardate bene, in base a qualcosa, guardate la stessa figura, quello che chiede, e poi c'è il Dio, e poi c'è il Dio qui, e poi c'è la cosa qua. E c'è la scritta in fenicio. Va. La scritta in fenicio, va ancora avanti, e così leggiamo cosa c'è scritto, ferma lì, eccola qua. Guardate bene adesso, se lo vedete anche voi lo stesso disegno? Ma? Vai ancora, cosa c'è scritto? La mia traduzione è questa, chiunque me la può contestare, però poi io posso rispondere. Allora, c'è i famosi tradotto in prima in fenicio e poi la vocalizzazione in sumero. E dice: ritornare nativo, servo nella vita della guerra, Signore glorioso. Cioè quello scarabeo non è, come dicono certi studiosi del IV secolo a.C., un vecchio scarabeo che è stato poi, come dicono, eccitizzante, che è stato costruito in Sardegna, eccetera. No, quella è una cosa reale, antica, che viene da quel periodo lì, perché parla di una persona che è tornata, ma è uno di quelli che ha combattuto lì, perché altrimenti questa scritta qua, cosa vuol dire ritornare nativo, servo nella vita, Signore glorioso. Chi è nell'altra, poi c'è scritto anche la seconda riga, vai, la seconda riga, scusa, ucciditi, eccola. Signore, siccome c'è Ra su nello scarabeo, sopra c'è la figura di Ra, cioè il sole con le ali, la figura di Ra, che dice che chi è sto Ra? È Signore nella luce divina del giorno, è il Signore, cioè il sole, il Signore nella luce divina del sole, quello è Ra il sole. E infatti torniamo riferito a Ra chiaramente. Quindi perché non unirle queste? Chi studia queste cose dovrebbe mettersela la domanda: perché mi viene a dire che quello è un coso, cioè mi dai un'informazione, le insegni che all'università, non solo di un'informazione che secondo me è fasulla, però potrebbe essere anche aver ragione lui, però mi devi spiegare come mai in una tomba del IV secolo a.C., secondo te, c'è uno Shardana vestito da egiziano con i segni dei soldati, dei guerrieri che c'erano in Egitto. E spiegami tu. Se me lo spiega non ci sono problemi, ma se non me lo spieghi non mi puoi dire che quello lì è cosa, è come che lo chiama, Baal, magari balla, quella balla è Baal a dir, qualche cosa, non me lo ricordo. Tra l'altro all'interno di questa tomba sono stati trovati, se non sbaglio, 3 sarcofagi. No, quella è nell'altra tomba. No, non questo, perché come l'hanno aperta si sono deteriorati. È normale, le cose, cioè, quindi antichissime. Cioè, tutte queste cose che ci hanno insegnato, che hanno insegnato anche ai nostri, che molti, io parlo con dei ragazzi che hanno studiato all'Università di Sassari sotto questo professore, e sono talmente indottrinati che non riescono più a vedere qual è la realtà. Cioè, io non ti dico che c'è, cioè, sicuramente il tuo professore ne sa più di me, è titolato. Teniamo presente una cosa, però, quando è arrivato qui quel professore faceva il fotografo della spedizione, cioè per fotografia. Un'altra che è diventata epigrafista famosa, non mi ricordo il nome adesso, ma nel libro c'è, aveva fatto un resoconto e ha detto, lei ha ammesso che della cultura fenicia non sapeva un benemerito, e ve lo faccio indovinare che cosa non sapeva. Che aveva visitato Barumini, che l'aveva vista una cosa eccezionale, che era talmente grande che lei non riusciva neanche a capire quella civiltà, perché non l'aveva mai letta, mai studiata, non riusciva a capire, però sentiva dentro di sé che era una cultura importantissima. Ma perché si è studiato invece di studiare? Infatti quando andavo a queste conferenze di questi professori, mi alzavo sempre, ero diventata una rottura di palle allucinate. Lei diceva, ma sono possibile che mi parli? Ma parlami dei 7.000, ma Sant'Antioco, 101 ragazze.
100 nuraghes, sai cosa vuol dire? Vuol dire almeno 6.000 persone. 6.000 persone nell'isola di Sant'Antioco. Io arrivo con 4 barche su Meri, lui. Ma è cosa con l'anello al naso i mostri, no? E arrivi qui e dici prendiamo l'argento. E noi non lo sapevamo che l'argento valeva. Non c'ha senso. Cioè, e io ho chiesto a un professore, benissimo, allora venivano per comprare l'argento. Con che cosa lo pagavano? No, con l'argento. Ok, dopo no, devo andare in Francia. Porto 1.000 euro e compro 1.000 euro in Francia nella banca. Cioè pago con 1.000 euro per comprare 1.000 euro della Francia. Io non ci ho guadagnato niente. La Francia non ci ha guadagnato niente perché la valuta è la stessa. Che cosa è che ci ha perso? Io che sono andato dalla Sardegna, sono andato in Francia a fare questo traballo, quindi loro venivano, prendevano l'argento, pagavano in argento, poi vai per non guadagnare niente, ma non ti sembra cretino? E poi gli diceva, ma scusa poco, un'altra cosa, considera cosa, che cosa era l'Occidente? Il paese dove tramontava il sole, dove moriva il sole, giusto? Ok. Cosa dicono? Dicono che c'è la zona dell'ombra, della notte, benissimo. Chi è che arrivava lì? I morti arrivavano in Occidente. Gli ho detto, ma scusa, guarda, è uno del giorno. Secondo te prende la barca e va in Occidente a vita cesti, il mostro su Banderavi? Ma è stupido, vuol dire che se sono venuti perché prima i morti sono andati in Oriente. E lì hanno saputo che c'erano queste cose. Chi gliel'ha detto altrimenti? E poi, 10.000 nuraghes, vuol dire che il territorio era controllatissimo. Abbiamo lì i bronzetti, ma se vediamo bronzetti con le spade, con gli archi, con tutte queste cose qua. Quindi guerrieri che sapevano combattere. E arrivano 4 marinai morti nel Vamine che li ho comprati da sempre, gli ho detto, ma sono quelli, ma gli ho detto, ma poco, ma tu vai all'Euracopo di Carbonio. C'erano prima i vucuprali, ho chiamati io, e che sono quelli che facevano il commercio, o lo faceva l'Euracopo il commercio, no, lo facevano loro con 4 minoletti e due paia di cazze. Cretino, quelli erano i Vaucouprà che venivano cercando di trovare un po' di fortuna, gente che rischiava poi la vita, le barche, il denaro, rischiava per venire qua a fare che cosa? Sicuramente molti vennero in Sardegna, viene a Sant'Antioco diventa, la città diventa felice. Un grande articolo sul giornale, la città più antica del mondo, sempre Bartolomeo. 745 Sul chi? E sbaglia in una cosa, io l'ho fatto notare un sacco di volte, non ho mai risposto. Scrive sul chi, invece che con la I, la scrive con la famosa U. Quindi la leggiamo, perché se è scritto in fenicio la devo leggere in fenicio, giusto? Leggo in fenicio, mi viene fuori sul Q. La professore forse ha capito che sul Q in Sardegna non è che suoni molto bene, no? E lui ci ha messo sul chi, che non si sa che se vuol dire io o se vuol dire lui. Quindi è sbagliato anche il nome, fratello. Si inventa questa cosa e dice la città creata nel 780 a.C. Adesso. Quindi che cosa fai? Una ricerca storica, devi fare una ricerca storica e ti vedi gli avvenimenti che sono successi in quel periodo, in quegli arco di tempo, in quei 200 anni. Che cosa succedeva? Cosa c'era in Fenicia, diciamo così? Cosa c'era? C'erano gli Assiri che governavano, che li tenevano stretti e li facevano pagare, e questi qui gli davano i soldi per venire in Sardegna a comprare l'argento. Ma mica erano cretini, no? E questi rischiavano tutto per poi darlo all'Assiro in cose, ma non c'ha senso. E poi c'è un'altra cosa che non mi tornava, vai a vedere quante, una cartina della Sardegna e dell'Italia e della Spagna, e vedi puntini rossi dove c'erano i famosi empori fenici, non montoni, cioè tantissimi, e ti dici vabbè, arriva la nave allora poteva portare intorno a 60-70 persone, 80, la nave perché c'era il caldo, 80 quante persone ci vogliono? E queste navi, in queste 80 persone, ci doveva essere qualcuno che magari in una battaglia poteva combattere per difenderli, oltre ai commercianti. Ti fai il numero, la somma di tutte queste cose qui, ma il Tiro, che secondo loro era la patria principale che ha dato tutti i fenici in Sardegna,
Ma quanto persone ha c'era 20.000 persone. Se ti ci togli i bambini e i vecchi, tutti gli altri non bastano neanche a fare 3 colonie. Se li impiegati. Quindi invece noi, con noi ci resti a Marsiglio, ci resti a Cadice, ci resti a Olbia, ci resti a Taranto, ci resti a Tesinato. E quanto gente è niente avuto. E quanto soldi ci vogliono. I capitali che glieli dava se erano sotto dominio degli assiri che volevano tutto. Cioè, datemi risposte a questo, chiunque, anche ognuno di voi che sa, la risposta a questo e io dico, c'è ragione, sono cogliombo io. Sono io lo stupido. Ma nessuno però, io vado, cioè, sono anche provocatore molte volte, riesco, però non mi rispondono mai. Anche mi sono convinto, ma non è che ci avrò ragione. Non sarà così sicuramente. E quindi questo sul chi, secondo te che cosa potrebbe voler dire? allora, sul chi, andiamo a fare la ricerca sempre quel famoso summero. Sul vuol dire donna o madre, chi vuol dire terra. Salchi, no scusate, salchi, perché noi abbiamo lettere S, L, K, queste sono, secondo gli studiosi c'è anche J, ma se sono 4, se si legge, mettiamoci le vocali e viene o salchi o sulchi. Allora, salchi vuol dire terra di donne o terra delle madri. Se mettiamo sulchi, ma ci vorrebbe un'altra particella che si chiama nam, che vorrebbe dire giovinezza, quindi terra della giovinezza. Quindi allora, arrivano i Fenici, ci fanno una città e come la chiamano? Terra delle madri. Mi viene da ridere. Madre terra nel senso sì, certo, vuol dire un sacco di cose, ma vuol dire anche terra delle madri però. E uno che viene, che la chiama terra delle madri. E non torna, quindi non torna neanche questo nome sul chi e questa invenzione che è stata fatta, però il problema è sempre la Culca che è stata privilegiata in Sardegna, perché noi eravamo un popolo incivile, un popolo che non contava niente, intorno alla fine dell'Ottocento, Novecento, non contava niente, quindi potevamo essere trattati tranquillamente come hanno trattato in Sudafrica, hanno trattato i negri, cioè nulla, e quindi noi non valevamo nada, tutto quello che loro inventavano andava bene, e si sono fatti questa grande cultura che poi l'hanno insegnato all'università, ci hanno scritto un sacco di libri, come fanno a tornare indietro? Anche volendo, non possono tornare indietro. Che se vogliono toccare. No, ma come una volta che hai scritto i libri insegnato all'università? Non puoi tornare indietro. Guarda, stanno ritoccando anche tutte le tentazioni egittiane. Ma certo, ma quella, cioè a forza di fare i discorsi. E chi ne è deluso un libro in Egitto? Scritto. Cioè io le ho detto all'assessore alla cultura di Sant'Antio, come trovare una cosa, ma perché non vi prendete, mettete 4 soldi e fate un convegno aperto al pubblico di tutti questi studi, solo ognuno dice la sua tesi. Perché non vanno, Fiorella. C'è, bravo. Rifiutano. Signori, Ho risposto. vi ho angosciato abbastanza. Volete Vi ringrazio. qualcosa? Se volete... Sto chiedendo se qualcuno vuole chiedere qualcosa. Ah, se vuol chiedere qualcosa, Aggiungere, certo, non posso aggiungere qualche se posso rispondere, rispondo volentieri. Giusto per la serata è fredda. Io sono del parere comunque, voglio dire, si può sempre arrivare a conoscere delle cose, anche se si è avuto delle teorie che potevano sembrare e non c'era altro da poter aggiungere, quindi si mette quella teoria in valore, però se c'è altro materiale da poter trattare, ma infatti in Sardegna, a parte i nuraghi che sono tantissimi, è poco studiato, tutti, da 10.000 nuraghi, ne avevano studiato sì o no 200, ma neanche studiati a fondo, perché non sono arrivati al calpestino, si sono fermati dove gli è convenuto. Anche nel coso del Capo del Nuraghi non sono arrivati alla base, tanto è vero che in certi nuraghi la porta sta in alto, mentre in base adesso, a come lo vedi adesso, la porta è al coso del terreno,
quindi sotto di 3, 4, 5 metri non ci sono arrivati, non hanno scavato, perché non ci sono, perché scavare costa una barca di soldi. Che ci sono i soldi. Eia, ci sono. Non è che vengono dirottati da altre parti. Come ci sono i soldi? Vabbè. No, è che ci sono anche altre priorità. Dipende dove si Scusa. Vengono spostati e dobbiamo interessa loro e priorità. sento, Per dire, come esigenze ci sono anche altre priorità. Ma certo, ci mancherebbe altro. Però il discorso è sempre questo. Chi non sa da dove viene, non sa neanche chi è. Questo è il discorso principale. Perché noi nella vita ci siamo qui, perché cosa ci Vabbè, c'è siamo? sempre tempo per imparare. Ma non c'è dubbio, certo, infatti probabilmente quello che vi sto dicendo oggi, magari fra 2 o 3 mesi, perché nascono altre cose, e sono costretto a dirvi, vi ho detto un sacco di cavolate. Però è anche giusto che ognuno dia il suo apporto, perché comunque la storia della Sardegna, se nessuno la studia, è chiaro che non nasce da nulla. Ci dovranno essere anche delle supposizioni. Sì, ma non la studiano, il problema è che non la studiano. I fondi che ci sono solo per la ricerca dei fenici. E sembrano gli dei moderni. Perché c'è questa diciamo, Dimmi. Questo questa voglia orientamento. di trattare i fenici che Se posso aggiungere uno spunto Sì, rapidissimo. bello così, mi piace così. perché Giustamente. sono i fenici quando sono state tantissime altre popolazioni che hanno Forse la domanda che ci dovremmo Guardate due porre. secondi, secondo me non abbiamo la gente. Prego. Allora, prima che andate via vi voglio ricordare che il 19 di questo mese, quindi giovedì prossimo, alle ore 16 c'è un bellissimo spettacolo per i bambini di tutte le scuole, ma anche per i grandi e anche per i non. Lo spettacolo Aspettando il Natale. Ci teniamo molto che venga divulgato, ci sono anche le locandine, però è un impegno che comunque ci siamo presi come amministrazione della biblioteca, anche con una certa spesa, perché comunque c'è un impegno, e per i bambini, che vengano i bambini, ditelo a tutti, i vostri parenti, vicini di casa, anche se c'è pubblicità, però non basta mai. Ne approfitto adesso e ne approfitterò anche più in là quando verrà la gente, perché sono delle cose importanti che spesso anche dalle locandine non si colgono, che le locandine ci sono e quindi bisogna dirlo sempre. Comunque grazie, vi lascio continuare. Giusto, allora spesso, ma anche perché ci viene detto a scuola, Fenicio mi salta fuori in quello che può essere un'accelerazione molto forte da circa un 20 anni a questa parte, perché prima, se voi fate memoria, si diceva Punici, Cartaginesi, poi arrivarono i greci, i romani, poi arriveranno i bizantini, poi manco mi toccano i vandali perché lì proprio manco li andiamo a studiare, ma Fenicio è un po' difficile come termine se lo vado a ricercare effettivamente in studi, pubblicazioni, al di là di i grandi classici che vi parlavano di Canaan, terra delle palme, porpora, vabbè, arriviamo al 1660 dove un teologo salta fuori in Austria, l'odierna Austria, e fa una pubblicazione che crea tra l'altro il primissimo aggancio tra Sardegna e questo termine ex novo Fenici. Badate bene che di questa pubblicazione praticamente sì, se ne discuterà, ma si passa oltre. Devono passare la bellezza di 200 anni perché un altro teologo, attenti al termine, teologo, cioè io mi sto rifacendo a delle scritture bibliche che spesso e volentieri hanno subito durante i secoli dei rimaneggiamenti. Questo teologo cosa fa? Tira fuori tutti gli studi del Beauchamp, il primo teologo, li rimaneggia un po', ne fa una bella pubblicazione e in Europa si viene a creare quello che era un movimento culturale, tra i quali aderiscono tra i primissimi, prego, era adesso c'è un attimo ma lo possiamo trovare, basta entrare a guardare studi fenici,
Bene, i primi tra i quali che aderiscono a questo, tra i primi c'è un famoso canonico che conosciamo tutti, lo Spano. La prima volta che si definirà feniciomane, questo termine, no? Tu sei un feniciomane, cioè un qualcuno che tende a sponsorizzare tendenzialmente un qualcosa. Il primo che creerà questo termine è il Wagner. Presente quello che scriverà tutta la traduzione. Perché? Perché in un grosso dibattito culturale, primissimi del Novecento, tra lui e lo Spano, lo accuserà di feniciomania. Perché? Semplicemente perché gli dice: guarda, bellissimi gli studi che tu fai, bravo, però tu non puoi andare a convincere le persone su di un qualcosa che arrivato a un certo punto ha a che vedere solo e soltanto con la fede. Lo spunto che vorrei buttare è questo. Vabbè, poi arriveremo ad Albright nel 1942, altro teologo, università americana, che dice: signori, per convenzione tagliamo corto, non ne possiamo più, almeno ci mettiamo d'accordo. Per convenzione chiameremo questa supposta popolazione che ne arriva dalle terre di Canaan Fenici. Adesso attenzione però a un punto. È indubbio che si sia verificato circa dall'anno 1000 a.C. e poi si va a stemperare intorno al 400, quando cadono i tre regni famosi, no? Tiro, Pico, Sidone. Quindi boom, litigano tra di loro, tra l'altro vengono a cadere e spariscono. Quindi abbiamo un delta di tempo che sono più o meno 600 anni. È indubbio che ci sia stata una popolazione di naviganti, di commercianti, che comunque sia ha portato su pelletteri, usi, costumi. La cosa peggiore è che per di più sembrerebbe che gli si dice che hanno portato anche una religione. Attenzione che qua le cose si fanno pesanti, perché là dove si parla di religione, sulle opinioni poi avvengono sempre tutto un insieme di pasticci. Questa popolazione però effettivamente chi era? In Sardegna per la bellezza di 40-50 anni si è ripetuto che chi ti ha tirato su questa baraccopoli, questa megalopoli di torri, che ancora non c'è nessuno che abbia detto bene, rifacciamo una cercando di imitare le tecnologie dell'epoca, no, lascia stare. Ce ne sono 10.000, lui ha detto. Io dico, ce ne sono 8.600, noi abbiamo censiti sul geoportale 8.004. Perché? Perché non fa in tempo, perché dove ti giri te ne salta fuori un'altra. Bene. Scusatemi un secondo, per 50 anni è stato ripetuto che i nuragici e i pre-nuragici non navigassero. Questo è stato l'input principale. Quanti danni alla ricerca è stato fatto aver lanciato questo input? Ma perché? Perché automaticamente, questa era la prima tesi dell'Illiu, giustamente, la costante resistenziale sarda, questo popolo chiuso, spalle al mare, perché sapete com'è, lì arrivano i nemici, quelli che ci vogliono fare del male. Antropologicamente questa è una follia, perché non esiste il popolo su di un'isola, sulla terra, che non abbia cercato di superare quel limite, quell'orizzonte, per confrontarsi, per cercare di capire cosa ci fosse dopo, dietro. Ma soprattutto, la cosa più importante è questa: perché è stato detto che non navigavano? Signori miei, non abbiamo trovato il relitto, non abbiamo trovato il fasciame, quindi non ve lo possiamo dire, fermi. Avete presente i micenei? Allora, dei micenei che dall'inizio si è detto ma navigavano, non c'è problema, bravi. E scusa, su quale base di relitto fasciame? Beh, guardami sul vaso, lo vedi, questa è una barca, e di quella tonnellata di bronzetti sparsi in giro, non so se in tutto il mondo, cosa ne vogliamo fare? Nel senso, erano lucerne, cioè come sarebbe a dire, aspetta un attimo, allora, un fusore dell'epoca con tutte le rogne che già doveva pigliarsi addosso perché doveva trovare il carbone giusto, creare la lega giusta per fare la fusione, secondo te si stava a dannare l'anima per riuscire a tirar fuori quella che era una fusione talmente ripetitiva e con caratteristiche talmente diverse.
Non solo, perché nessuno ha mai studiato proprio le particolarità? E cioè, nel bronzetto, il bronzetto non è né più né meno che una Polaroid. È una Polaroid che ci proviene dal passato, dove noi, se guardiamo con una certa attenzione i particolari, riusciamo a decifrare tante cose e vediamo che quelle che stanno sotto non sono dei difetti di fusione. Stiamoci bene attenti, sempre il discorso del fusore dell'epoca, cioè questo sai com'era distratto, gli è partita una fusione sbagliata, magari ripetitiva, chissà perché lo stampo l'ha fatto male sempre più volte. E quelli che stavano sotto cosa sono? Erano dei supporti, cioè per mettere nel caminetto del nuraghe, dentro il nuraghe, quello che era la navicella, o mettere nel pozzo sacro, sai lanciare il... No, quelli erano dei livelli di navigazione. Il problema è questo, è multidisciplinare il problema. Perché? Perché se tu non incroci quelle che possono essere le conoscenze a livello professionale, tu poi ti blocchi, arrivi a dire addirittura che i sardi non navigavano. Ma, e qua concludo subito, Fiorenzo si è andato a fermare con Monte d'Accoddi al, tagliamo qua, 4.000, Ercole Conto l'ho data 3.950, il primo altare, il secondo l'ho daterà al 3.400. Scusate un secondo, giusto butto lì un quesito, poi magari ci pensate con calma. Ma nel lasso di tempo che intercorre dal 6.000 al 4.000 a.C., stiamo facendo un salto indietro di altri 2.000 anni, chi che si divertiva a pigliarsi 4 tipologie gemmologiche di ossidiana da Monte Arci e te l'andava a spargere in giro per il Mediterraneo, tra i quali anche a Lipari, zona di produzione di ossidiana. Cioè, chi c'era che navigando portava, e soprattutto, ritorniamo al discorso, se sei nato prima l'uovo o la gallina, perché giustamente lui dice i Sumeri, ma sono venuti e ci siamo andati, cioè nel senso che è sempre questo discorso, no? Che non chi è andato che vende? Chi è andato a magari cogliere conoscenze, magari anche fornirne conoscenze, perché no? Per me sono andato. E poi è ritornato, e ritorniamo in ultimo proprio al discorso dei Fenici. Di sicuro una popolazione che navigava c'era. Sugli Sciardara c'è un dibattito mostruoso che poi tra l'altro e altre cose è insito giusto in Sardegna, perché al di fuori della Sardegna entra il Museo del Cairo o va in Grecia, Tirinto, entra a Tirinto dal museo, ah sì, ma poi c'è questa storia di Sciardara. Sciardara erano i sardi. No, aspetta un attimo, cosa vuoi dire? E vedi quelle rovine laggiù, e quelle l'hanno buttato giù loro. Perché, sai com'è? Loro sono arrivati col primo ferro, noi ci avevamo l'ultimo bronzo, ci hanno fatto a strisce. Per assurdo, cioè perché ci sono queste resistenze che sanno né più né meno che di resistenze uno ideologiche, secondo corporative, perché come diceva giustamente Fiorenzo, arrivato a un certo punto, Fiorato, scusa, se io ti vado a raccontare a generazioni di futuri archeologi che guarda che le cose si sono svolte in questo modo e poi c'è stato questo e poi c'è stato quest'altro, questi sono i paletti e tu devi essere osservante di questi paletti, se improvvisamente salta fuori una mano a Monteprame e dice scusate ci sarei anche io, abbiate pazienza, ragazzi io mi trovo in difficoltà. E come faccio a raccontare a quelle generazioni di archeologi che ho preparato? Scusate, scherzavo. Questo dovrebbe essere un presupposto di base proprio nella scienza, è il presupposto di base. Ma il problema è che non abbiamo a che fare con la scienza, abbiamo a che fare con una disciplina umanistica e non con una scienza. Il fatto che loro utilizzano questi scientifici per fare le cose non fa di loro scienziati, perché se questo bastasse per essere scienziata sono scienziata anch'io, perché ogni volta che cuocio la pasta sto facendo una reazione chimica e fisica che faccio bollire l'acqua, sono scienziati. Nuraghes, che più o meno li conosciamo, più o meno, ma santi Dio, è mai possibile che in facoltà di ingegneria o di architettura
non c'è un corso specifico che mi studi questa tipologia edificatoria. E cioè, è vero, e arrivi al capitolo, ah sì, poi in Sardegna ci sono i murari, che sono costruzioni fatte così, così, colà, vai oltre. No, un secondo, cioè qui stiamo parlando nel lontano 1800, 700, 600 e via andare, di un qualcuno che aveva capito come si tirava su sino a 24, 26, 28 metri su più piani, su scale liquidale, perché quello che ho detto prima è una follia, solamente pensare a quello, con addirittura quello che poteva essere la finestrella di scarico dei carichi statici superiori sopra quella che è l'architrave d'ingresso. E non sto toccando un discorso di fondazione, che quella è la cosa più che maggiormente, perché che cosa si sta tu mi vuoi tirare su un fabbricato, la prima cosa che mi devi guardare è qui basta che non sprofondo, e che tecniche utilizzavano per riuscire a capire cosa ci fosse sotto e se poteva reggere, cioè senza voler troppo approfondire, ci sono, la frase che ho detto prima, un insieme di enigmi su cui vale sicuramente la pena di spenderci tonnellate di studi, ricerche, tesi di laurea, soprattutto pubblicazioni nei confronti della comunità scientifica internazionale, perché non è possibile che uno debba andarsi a leggere gli studi e le pubblicazioni pubblicate su siti vate la pesca, dove praticamente il tutto viene tenuto solo per pochi intimi, ragazzi, e c'è necessità effettivamente di una maggiore comunicazione orizzontale e il più possibile diffusa. Prego. Sì, guarda, mi hai anticipato di 2 secondi quello che volevo fare un piccolo inciso su tutto il discorso. A proposito del fatto che, come dicevi tu, poi i soldi non si spendono per queste cose. Diceva Giusy, se noi continuiamo ad aspettare che venga l'archeologo o il professorone da Roma a dirci che a Villa Mansargia abbiamo un bel castello, aspetteremo altri millenni. Se noi non pensiamo che dobbiamo destinare le nostre risorse, o gran parte delle nostre risorse, visto che parliamo di turismo, visto che parliamo di tutte queste cose, in queste cose, noi staremo ancora qua fra 20 anni, forse noi saremo già vecchi, a sentire ancora parlare che forse i sardi corrispondono agli Sciardana, che forse i fenici non sono arrivati, che probabilmente i sumeri ci siamo andati prima noi, o forse no, e nessuno non si troverà mai probabilmente un'altra stella di Rosetta che dimostri che anche i sardi avessero la scrittura, perché non si scava nei nuraghi, o se si scava dove si pensa di trovare qualcosa, come dicevi tu, di fenicio punico. Per cui la colpa è la nostra, non è degli altri, perché noi siamo portati sempre da buoni sardi a dare la colpa agli altri, ma la colpa è la nostra. Torniamo poi al discorso anche dell'introduzione di Agostino prima. A proposito della cultura a 360 gradi, c'è un paese, una Sardegna, allarghiamo che non investe sulla propria cultura. Cosa vuole pretendere? Che arrivi l'industria di Milano ad aprire la fabbrica di bombe? Solo quello ci possiamo aspettare. Adesso io sono venuto qua, attirato dalla curiosità, a parte l'invito dell'amica Giusy, perché di questo discorso degli studi linguistici sui Sumeri io ne ho sentito parlare 30 anni fa, e lo dico qua che siamo a Villa Mansargia, probabilmente non lo sa nessuno. Questa è la dimostrazione della cultura, non lo sa nessuno, che 30 anni fa a Villa Mansargia un nostro ex parroco insieme al professor Sardella e al professor Mocci hanno scritto un testo che si chiama Studi della lingua sardo-sumerica. Don Eligio. Esatto. Don Eligio. Non lo sapevo. Ecco, io posso fare un esempio adesso qua, perché poi lui, che era un grande appassionato anche di storia locale, ha fatto delle ricerche anche su nomi che a noi interessano più da vicino, come Corongiuaca, come Cucuru, che deriva da Curu, che vuol dire colle, anche per dire, a Villa Mansargia, se noi andiamo fuori adesso, intervistiamo
il 99,9% della popolazione non lo sa. Ok? Non lo sapevo manco io che stavo studiando. Per dire. Però quando poi vai da un sindaco e gli dici guarda che ci sono 20, 30, 40, mi fermo a 40, libri che parlano anche di Viramassaggio, non dico della Sardegna, anche di Viramassaggio, perché non ne acquistiamo qualcuno per la nostra biblioteca? Così magari qualche giovane che si vuole interessare anche alla nostra storia lo può fare. Dove sono i libri che parlano di Viramassaggio? No, chiamiamo a leggerci Kafka, Dumas e queste persone qua, ben vengano, ci mancherebbe Anche quello. Aspetta Agostina, scusa, fammi finire, poi ben vengano, ripeto, e ce ne siano di iniziative del genere. Però, ripeto, però poi non lamentiamoci se a Viramassaggio non conosciamo la storia di Viramassaggio. Posso? Che in Prego, piccolo sì. è quello Che succede, esatto, dove c'è il signore che deve andare a fare ricerche personali per cercare di dimostrare. Certo. Per cercare di capirci qualche cosa. Sì, no, ma dico. no? E questo è il nostro livello. Scusa, C'è anche da lo dire sfogo. un'altra cosa, per quanto riguarda la divulgazione di quello che è il materiale librario presente nelle sì, biblioteche, una grande responsabilità ce l'abbiamo anche noi come bibliotecarie, perché comunque... Scusi, aspetta Agostina, siccome la signora ha detto che c'è stato uno che ha scritto un libro. Sì, perché una persona già tanto. Dai. Sì, volevo dire che è scritto a proprie spese. L'ha scritto lui il libro? A proprie spese. L'ha scritto lui? A proprie spese. Quindi stiamo sempre girando intorno a No. perché comunque ci vogliono soldi anche per pubblicare, quello è. Perché uno può avere le certo. capacità, scrive, ma poi non ha la sostanza. Ormai. Allora, in Sardegna abbiamo, è una provocazione, in Sardegna abbiamo 377 comuni. In ognuno di questi 377 comuni vi sono sia delle emergenze sia delle eccellenze per quanto riguarda il patrimonio identitario archeologico di quel comune, che in buona parte fanno testo per quanto riguarda nuragico e prenuragico. Perché dico questo? Per un motivo stupidissimo. Entrate in internet, tanto sappiamo fare tutti, no? Scrivete sopra Minambiente, progetto meccanizzazione Nord Sardegna. Andate, vi apre immediatamente quelli che sono gli elaborati, sono su PDF, vi dovete scaricare 5 minuti, andate su quello che possono essere tutte le tabelle del rischio archeologico. Sono una robetta come 7 documenti, ognuno di questi costituiti da tante cartelle in acquastro. Questo documento è stato redatto da Nicola De Sì, archeologo. Bene, basta che ne abbiate solamente uno e vi rendete immediatamente conto di una cosa, e cioè mai uno si potrebbe immaginare che su di una fascia di rispetto di 50 metri, compresi anche i vari cantieri che vanno ad avvicendarsi, per un tracciato di 360 km che parte da Oristano, si dirà a Manuolo, va su a Porto Torres e poi gira verso Olbia, tu vai a incocciare talmente tante cose. Schemino finale di Nicola De Sì. Allora, rischio basso, medio, alto. Cosa si è andato a trovare? Al 92% ci sono tracce di nuragico e prenuragico, il restante parte sono giusto qualche basilica e chiesa, quindi parliamo di bizantino. Boh. Questo cosa significa? Significa che ogni comune che sta in Sardegna può pensare immediatamente di generare un circuito virtuoso. In quale modo? Ve ne butto una lì, Suelli pensano di trasformare la biblioteca comunale in centro sociale, aggregazione sociale, bella esposizione, un piccolo museo. Ok, nei sotterranei che cosa ci sta di questa biblioteca? Ci stanno la bellezza, quando ho letto il numero ho detto no, io mi sbaglio, è un refuso di stampa, 55.000 reperti. Allora, 55.000 diviso 300, perché diviso 377? Perché sono reperti provenienti da tutta la Sardegna. Allora, la prima domanda che uno si pone è: cosa ci stanno a fare lì? Vabbè, non c'è lo spazio, che ne so, a Cagliari, nel sotterraneo filo spazio. Ma sbatta su Suelli. Perfetto, registro di carico e scarico, chi lo chiede?
Chi l'ha tenuto in tutti questi anni? Qualcuno dovrebbe essere responsabile di questa materia. Qualcuno dovrebbe essere responsabile, o comunque sia ci saranno diversi responsabili. Tutto quello che sta lì, che è nato all'estero. Bene, il sindaco di Suelli giustamente ha detto: ragazzi, qui sto allestendo quanto di mia competenza, quindi gentilmente in collaborazione con la sovrintendenza, ci mancherebbe altro. Facciamo che io mi tengo quanto di competenza del mio territorio, però la restante parte la rendiamo agli altri comuni. Cosa voglio dire? Che in ogni comune ci sarebbe il tanto di creare una teca, attenzione, sempre sorvegliata e protetta, e vorrei anche vedere, con quelli che possono essere dei referti che sono di quell'area. Cioè quello crea comunque sia cultura. Comunque noi ce l'abbiamo a casa qui, non credo che ci sono. Il problema è molto semplice. Se la regione Sardegna, ascolta, io la tematica cosa vogliamo parlare? Se noi abbiamo aperto le biblioteche negli anni 80-86, che la Sardegna era senza biblioteche. Cioè, siamo agli albori, capito? Non siamo arrivati sì, ma il problema è perché siamo agli albori? Perché una cosa che dovrebbe fare la Sardegna, l'assessore alla cultura, è obbligare il coso della storia sarda non dico nelle elementari, dalle medie, in modo che chi cresce lì piano piano si crea delle idee, quando andrà e diventerà un sindaco, un cosa eccetera, avrà le idee chiare, dice no, facciamo questo, solo li mettiamo qua. Così non ne sanno niente. Io parlo con certi miei amici, non senti nulla. Eravamo senza biblioteca, diciamo che si sta anche facendo qualche cosa, perché si sta facendo, però già eravamo in arretrato. Cioè quando io andavo all'università, sono laureata da 40 anni, no? E sono arrivata all'Università di Cagliari e ho visto la biblioteca di giurisprudenza che mi sono arrivata lì. Cioè noi siamo venute da Desolo, ma parlo di Desolo perché mi stavo lì, dal Medioevo, dove i libri si vedevano erano quelli della scuola, la biblioteca scolastica dove mi davo un libro a casa. Voglio dire, già eravamo arretrati, quindi stiamo uscendo adesso poco poco. Guarda, non è che dobbiamo fare, diciamo, i discorsi dei massimi sistemi, bisogna già uscire da quella che era la grande arretratezza, che comunque 40, 50, negli anni 60 non è che eravamo chissà dove in Sardegna, ma parlo in generale. Quindi io quando sono arrivata a Cagliari ho visto queste cose e comunque mi sono anche, da fossi nata qui, avrei avuto anche maggiori possibilità per la voglia che avevamo di studiare. Lo stesso hanno visto quelli che sono venuti in Sardegna nell'800. Io quando leggo, perché leggo molto, quando è stato scritto la legge della macchia di Becum, la legge della macchia, uno chi l'ha letto, insomma, sul banditismo, è venuto in Sardegna, lui veniva da Firenze e l'hanno e quando l'hanno mandato nell'entroterra della Sardegna, in mezzo ai boschi dove non c'erano strade, solo capre e non c'erano case con i cammini, lui è rimasto così e scrive nel libro, ma scrive anche la verità, se qualcuno la vuole, cioè qui siamo ancora nel Medioevo, mandava queste reazioni, scriveva così. Ma perché dici che aveva ragione? Nel senso che lui faceva... Non aveva ragione, la nostra cultura era quella ed era diversa dalla loro. No, fammi finire. Era diversa dalla loro. La loro non era migliore e la nostra non era peggiore. Erano due culture diverse. Ma non era se si parte da questo presupposto, Agostina, allora giustifichiamo tutto l'eccidio che hanno fatto i conquistatori, giustifichiamo tutto l'eccidio che allora io la penso come te, sto dicendo solamente che l'impressione che lui ha avuto vedendo la sua impressione in base alla sua cultura e lo scrive, e scrive anche la cosa perché l'ho letto, io che è la verità, cioè non che io fui lì la legge della Sardegna era quello, non possiamo dire, ma eravamo meno dei nostri quando ti sto dicendo che negli anni 60 non c'era una biblioteca, che abbiamo iniziato verso l'84 a fine delle biblioteche in Sardegna, cosa vuol dire? Siamo indietro e siamo ancora indietro, è inutile anche negarlo, cioè se ce lo leghiamo tra di noi che abbiamo studiato e che comunque abbiamo anche visto qualcosina, così bisogna comunque cercare di andare avanti.